Vuoi vedere i tuoi amici impalati? Sì! Ma come? Amici impalà, impalà, io non so scrivere Sei? Tu sai che cosa? Allora ti spiego come funziona questo gioco Questo gioco funziona che tu perdi Basta, vai, ciao! Ma cosa? Che cazzo? Alla spiego Se non sai giocare sono cazzo i tuoi amiche miei Ma come funziona? Ma vai via, gioco io, zitto Sono primo, sono primo Su chiamelo, sono primo, vai Vai così Madonna che fenomeno Dai, ma non vale così, ma stai zitto Ma Checkpoint No, non ci credo, il carno, il carno Io non riesco a farne anche un salto Allora, aspetta, aspetta Si fa così, salta qua Ok Guarda, fermo, fermo Ma ci avrai una famiglia un po' scontenta di averti messo al mondo, sì? Muori, pure uno No! Non riesci a metterlo avanti Bastardo Vado a vincere Arca, vacca Sì! Allora, porca riva Io non ho capito se questa mappa è una vera Ah, no, è una cooperativa Quindi dobbiamo giocare insieme Che palle È una puff Io volevo spingerti Ma dai! Io volevo darti un consiglio utile Che sarebbe questo Che io sono dietro di te già Ah Arca, sarai stronzo nell'anima Ma perché ce l'hai fatta tu e io no Che ho questo gioco da vent'anni Eh, zio papavero Eh, zio papavero Mi blocco io Dai! Oh, Gesù Cristo Basta Guarda, se mi calciavi ti mandavo le madonne Ma ti ho salvato, ti ho salvato Cosa vuoi? Cosa non riesci a fare qua? Che è facilissimo Aia! Non sei capa cosa non riesci a fare? Ho già fatto io Io sono un proper di questo gioco, ok? Per me è difficile Devi solo passare in mezzo Qual è il problema? Aia! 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 No! Aia! Schifoso maletto impale Qua è bellissimo Vieni qua, vieni qua Questo è bellissimo Allora, devi premere i tasti Per direzionarmi Vai, bravissimo Allora, più a destra No, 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 no Ma sei strozzo Ma dai, guarda che pezzente Perché devo far fare a te queste cose, malizio? No, a sinistra A sinistra Vai dritto! Ma tu non devi? Dove? A sinistra, a sinistra, a sinistra A sinistra Oddio Avanti, avanti Non vada, vada Ma sono dovuto saltare io Perché guarda Ok, ora? Eh, ora dovrei aver aperto la porta Sì, ho aperto la porta Vieni qua Arrivo C'è il traguardo Bene, adesso dobbiamo arrivarci insieme Occhio Cadono le palle Anche a me cadono le palle A giocare Corri, corri, corri Vieni Cassini No, sono caduto Molto bravo No No Bravo Pietro Bravissimo Così ti voglio Porca Eva Carico L'ultimo salto Come cazzo hai fatto sbagliato? Eh, era a prova di bambini stupidi Eh sì Get your friends Eh ma cosa devo fare? Buon portare in braccio Ok Bravo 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 Io ho failato Ok Ok Come hai fatta failare che era un salto veramente di dire? Eh, non lo so Prossimo livello Versus Sembro che versus No, no Facciamo un versus adesso Zzi Mi sa che qualcuno Mi sa che qualcuno qui ha dei problemi Baffanculo No, non è possibile No, sei più avanti di me Corri Dai, ma tu sei lontanissimo Zitto, zitto Anto adesso tranquillo che vinci tu questa Eh, per forza Sono arrivato al prossimo check point Come prossimo? Ciao, l'umaca schifosa Dai, no Il check point l'ho preso Ok, quello dopo Come quello dopo? Non è vero Sì No, non è vero Io sono sempre 50 avanti DJ ha sempre un vantaggio di lunghezza Ma smettila Vai, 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 vai Carico, carico, carico Verso il finale Verso il finale Verso il finale No No Sono casuto Non ci credo Bastardo No No Non ci credo Non ci voglio Ma non Volevo calciarti Non sono riuscito Ti ho visto per mai No, la testa mi è partita La testa Torna Dai, quando sto perdi No Sono morto al salto finale Non ci credo Non ci voglio Non ci posso credere Che peccato Guarda Non ci voglio credere Ok Ok No Per come? Non so saltare Gesù No, zio Dove sei? Dove sei? Bastardo Come fai ad essere lì? Come fai ad essere lì? Sì No No È una morto finale Grazie di avermelo detto No, che cazzo è? Oh Oh È lesbica No, non ci voglio credere Non ci voglio credere Non ci posso credere Primo A casa Sei un pezzo di me Ho sbattuto sul martello Come ho fatto? Non l'ho mai preso quel martello Dai Basta Ci sarò tutto il cazzo Quit Ma cosa è? Vecco tu l'opi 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 Ultimo livello Sei pronto? Vado Eh sì Vado Alcuna volta Che fastidio Maledizione Allora Facciamo così Facciamo una tregua Non si fanno tregue tra uomini e leoni Non si fanno patti tra leoni e uomini Dove sei? Eh a fettine Sei lì che ti masturbi Praticamente È una bad wall A me non può forse Ma ti rendi i coglioni Mi hai spinto in avanti se stai per fare una cosa fighissima Aia ma basta Ma che fastidio questo uomo Ho perso entrambi i piedi in questa azione Si sta anche bene Ah devi saltare sul coso che tiene la lama Ah grazie ve l'ho detto Eh prego Come si va avanti di qua ora? Non t'azzarda Oh Ci ho messo una vina Non mi toccare Vai adesso Tregua per adesso Non si fanno tregue tra uomini e pezzi di merda Bravo È caduto Dall'inizio Checkpoint Prossimo No dall'inizio Vai così Checkpoint amico mio Sulle pale Sulle pale Sono primo Mi stai sulle pale amico mio Ah grazie Ah devo lanciare la testa Devo lanciare la testa No no Ma non ho capito come ho fatto perso No Maledizione Sei più avanti tu di nuovo Ma porca Eva Ma tu atterri sulle pale tu atterri? No eh sì In teoria sì No dai non ci credo Ce l'ho fatta ce l'ho fatta Come ce l'hai fatta no? No sto scherzando Maledizione Nooo troppo in basso ho mirato per la testa Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Non è vero Non è vero Sì sì ce l'ho fatta Non è vero Ma sono un demente morto Infame Che peccato Sono un demente Ma un demente Ok fa finita Ma se qua bisogna prendere le galline Io come stracazzo Posso prendere le galline con la testa? Ma sto male Ma non avevo idea Ma che gran figata No allora non sto Ce l'ho fatta ce l'ho fatta Non ce la farei mai Io non ci riesco Non ce la farei mai C'è un pezzo impossibile C'è un pezzo impossibile Vai così Doppio check point No vabbè non è impossibile Non ci arriverò mai C'è il finale di questo livello È veramente impossibile No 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 È impossibile Mi arrendo Mi arrendo E se ti arrendi anche tu Finiamo in parità È veramente impossibile C'è ti gioco Porco di quella Sì finiamolo qua Basta basta Finiamolo qua a questo livello Basta Guarda hai nato Tuo amico Come hai fatto di averla sopra? Non sono amica alberico Guarda che comunque Non è No non è vero No non è possibile Va bene ragazzi Spero che il video Mi sia piaciuto Porco di una Dai da schifosa Infame Guarda che faccio io Vai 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 Pro farlo Fallo Vedi che non ci arriva Eh glielo ho fatto Che esci Ubbis fa uscire a sto robo Quit game Quit game Gioco di merda Disinstalla sto schifo Disinstalla Esci Disinstalla Gioco di merda Vabbè ragazzi Spero che vi sia piaciuto Mi sia piaciuto Ringrazio Pietro Per aver partecipato A questo gioco Non va Fa un culo Vai Ti piace questo gioco Ma porca Di quella Ci giochiamo anche domani Con la solita Se il video vi è piaciuto Se un commento Mi piace Anche la risolta Come vi è piaciuto Nella descrizione Sono con i miei schiati Ci vediamo Al prossimo video Bra ragazzi Non so ancora Da lette le comando Però l'avrò rotto In qualche video Del genere Perché mi sa Che poco ci manca Bra ragazzi Grazie a tutti Grazie a tutti